Dopo gli incontri sul territorio, anche Cogorno è pronta per accogliere i migranti. A dirlo il sindaco Enrica Sommariva, che difende la scelta di aver aderito al progetto SPRAR come approvato dal Consiglio Comunale. Ad oggi le cose sono cambiate, il piano di accoglienza si chiama SIPROIMI, ma in sostanza Cogorno evita così l'apertura dei CAS e potrà ospitare solo persone riconosciute dallo Stato, come aventi diritto a restare sul territorio nazionale, ad essere protetti e portati verso l'indipendenza abitativa ed economica. Insomma, adesso possiamo partire. Abbiamo avuto una visita da parte del Ministero, del responsabile, ha visto il primo alloggio che è stato messo a disposizione dalla parrocchia qui di San Salvatore e altri dove verrà una famiglia e altri 2 adulti invece verranno all'interno del villaggio del ragazzo. Questo è quello che succederà insomma nel breve, una famiglia e 2 adulti. Cogorno ha partecipato ad un bando europeo, ha vinto la cooperativa Valdocco, con esperienza nel settore, soprattutto in Piemonte. Ora resta da capire quali migranti arriveranno e quando. La cosa è questa, saranno qua per 6 mesi in cui dovranno imparare l'italiano, imparare un mestiere e quant'altro e nel frattempo potrebbero essere anche qualcosa di più dei 6 mesi, ma è sempre comunque un accompagnamento verso la loro totale indipendenza, questo sì. Cogorno dunque è pronta, ribadisce la Sommariva, forte degli incontri con le famiglie residenti che daranno una mano e di quelli con le associazioni. È anche positivo il fatto che sia una famiglia con dei bambini e anche 2 persone solamente, quindi che si possa anche cominciare gradualmente. Essere da soli con Santa Margherita ad aver scelto lo SPRAR nel nostro Tigullio sicuramente è stata una cosa poco facile, nonostante, come abbiamo visto, in altre parti d'Italia, compreso il Piemonte qua vicino, da cui arriva la Valdocco, sia invece un'esperienza che ha coinvolto addirittura amministrazioni diverse, tante, e che si sono messe insieme per fare questo progetto.